Che buono, Dory! Ciao, Cindy! Di ciao a Cindy Shorty! Ciao, Cindy! Shorty, stai bene? Rispondimi! Morfina, cloroformio, sedativi per cavalli, l'hai drogato, vero? No, ti giuro, quella è tutta roba sua! Sta calmo, Shorty! Chi è pronto per la prima portata? Io! Io! Enson, per favore, no! Ma che diavolo? Ditto giù, sei arrivato! Questo è il tuo cervello drogato! Che flash è! Shorty! Da dove chiama? Senti, che pezzo c...